L'anno scorso è stato un anno pazzesco. Sono successe un sacco di cose incredibili. Abbiamo partecipato a un talent show. Dalla nostra vittoria al talent sono successe un sacco di cose. Certo, non è stato tutto perfetto. Ma stai lasciando la band? O stai lasciando me? Adesso siamo pronti per vivere una nuova avventura. Forza ragazzi, è il nostro momento. Partiamo pure con la base. Dopo quello che è successo con Nicole, non ci sono più stato con la testa e... Non mi sono accorto di quello che mi succedeva attorno. Ma almeno chiedimi scusa. Ieri ti ho chiamato. Sei tu che non hai risposto. Ma qui non hai iniziato mio padre. Perché non mi lasci un bacio? Stop. Non abbiamo ancora cominciato a registrare il disco, già ci sono dei problemi. Come avrete notato, quest'anno ci sono parecchie novità. Tipo la vostra nuova compagna di classe, Clio. Chiariamo subito bene una cosa. Io non ho bisogno dell'aiuto di nessuno. Cagliati, Emma. Dai, calma. Calma, calma, calma. Magari Linda è davvero cambiata. Sono tornata. E sono più Linda che mai. Chissà se quest'anno sarà pazzesco come quello passato. Una cosa è certa. Alex Cinco. One, two. Come to your show.